Il centro storico cade a pezzi e le istituzioni stanno a guardare. Caro sindaco, ci hai chiesto il coraggio di cambiare, ora noi ti chiediamo il coraggio di agire. San Gerlando, proteggici da tutte le istituzioni, sindaco, prefetto, protezione civile, sopra in tendenza. E il grido d'allarme che lanciano gli abitanti del centro storico di Agrigento lo hanno voluto mettere nero su bianco in questi cartelloni che sono sparsi un po' in tutto il centro storico di Agrigento. La paura se la portano sempre dietro ma quando è il giorno del santo patrono non rinunciano ad affidare gli ansi e timori per il centro storico di Agrigento che cade a pezzi mentre le istituzioni stanno a guardare. Così oggi nella festa di San Gerlando gli agrigentini hanno tapezzato la zona antica della città due passi dalla cattedrale con cartelloni. San Gerlando proteggici hanno scritto invocando il suo nome come tante volte in occasione di calamità naturali dalla rovinosa frana del 1966 che inghiottì gran parte della città. I cartelli sono stati affissi anche su un muro pericolante chiedendo l'intervento del sindaco Marco Zambuto per non far accadere l'ennesima tragedia. Proprio nei giorni scorsi è stata trovata la soluzione per la via di fuga dal Duomo di Agrigento un'intesa complessiva sulla gestione delle emergenze del centro storico. Ma agli abitanti non interessa se c'è o meno un progetto ma che le istituzioni mettano immediatamente in sicurezza la zona diventata sempre più pericolosa.